Yeah! Quanta fretta, mamma! La Marianna! Quanta fretta, mamma! E che bella! Sott'acqua! Luca, è difficile guardare. Fidare! Ah, è un pesciolino che si trasforma in un bambino! Che manata negli occhi! Mio nipote, è uguale! Mamma! Fantastico! Luca, in Vespa! La Vespa è uguale a mia figlia, rossa! Non è da mai! Che bozza! Come è simpatico! Che bello! Che c'è sotto i bambini? Bello, bellissimo, guarda! Questo è mio padre! Oh, mamma! Come mi piace! Sì! Mh! Tu è molto più bello che la mia! Ci sono un milione di cose che pensi che non puoi fare! Wow! Che bello! È bello! Bellissimo! Bravi! Ho le cinque terre! Ho visto i terrassamenti delle cinque terre! Scudo! I know you're problem. You got a Bruno in your head. A Bruno! Sei... Silencio Bruno! A capito Bruno! Bruno... Silencio Bruno! Can you still hear him? Nope! Just you! Good! Wow! Wow, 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 wow. What's wrong with you, stupido? You do it now, just say the thing. What's wrong with you, stupido? Oh, yeah, madonna. Che bello, bellissimo.